inauguriamo 30 posti di ospedale di comunità a Castelfranco Veneto, che fanno parte dei 300 previsti e programmati in azienda USL Marca Trevigiana, ma complessivamente di 2100 posti letto che sono stati programmati in Regione Veneto. Di questi 2100 posti letto circa il 60% oggi è attivato e realizzato. Diventano fondamentali proprio nella transizione tra l'ospedale e il territorio, in quella cosiddetta integrazione sociosanitaria. La Regione Veneto li aveva già programmati prima del PNR, prima dell'IM77, perché proprio diventano una valvola di sfogo, ma soprattutto la poter prendersi in carico il paziente dopo l'intervento di emergenza o dopo l'intervento l'acuzia in ospedale, poterlo seguire prima dello sgancio presso il proprio domicilio oppure in altra struttura. Nel caso specifico qui a Castelfranco vediamo anche un'innovazione molto forte per quanto riguarda la tecnologia, quindi il controllo da remoto sul singolo posto letto, che è un po' l'evoluzione su cui stiamo lavorando all'interno dei nostri ospedali.